La pressione mi butta giù, ti schiaccia come nessuno lo vorrebbe. Sotto la pressione che riduce in cenere un palazzo, divide una famiglia in due, getta le persone sull'astrico. È il terrore di sapere come è fatto il mondo. Guardo alcuni cari amici che gridano tirami fuori. Prego che domani riuscirò a risollevarmi. Pressione sulla gente, la gente per strada. Fatto a pezzi, prendo a calci il mio cervello, questi sono i tempi in cui piove sul bagnato. La gente per strada, la gente per strada. È il terrore di sapere come è fatto il mondo. Guardo alcuni cari amici che gridano tirami fuori. Prego che domani riuscirò a risollevarmi. La pressione della gente, la gente per strada. Ho voltato le spalle a tutto come un cieco, senza prendere decisioni, ma non funziona. Continuo a trovare l'amore, ma è così distrutto perché l'amore, la mia follia, ride. Mentre noi andiamo a pezzi, sotto la pressione, non possiamo concederci un'altra possibilità. Perché non diamo all'amore un'altra possibilità? Perché non diamo amore? Perché l'amore è una parola antiquata. È l'amore che ti fa prendere cura delle persone che vivono ai margini della notte. È l'amore che ci fa cambiare il modo di prenderci cura di noi stessi. Questa è la nostra ultima danza. Questa è la nostra ultima danza. Siamo noi stessi sotto pressione, sotto pressione, pressione.